la sotto c'è qualcosa che si sente zitti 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 ivan ne chiama pietro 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 dai giulia dai giulia piano piano passata qua abbassa passaggio abbassa Mettiamo sopra appena Dai Brava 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 Braviamola Dai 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 Lasciala così Dai Brava Bella la casa Mettiva la copertina La copertina La copertina Fala andata Fala andata Fala andata Dai Dai Lo tocca trovare quell'altro Piccone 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 Dai Dai